Una ruota. Visti con sguardo distratto, tutti i tramonti sembrano uguali. Sembra uguale anche il tempo, ma la vita va via piano piano. Gira come una ruota dalla sera al mattino, dal mattino alla sera lasciando ogni volta l'impronta remota del giorno trascorso. Vespre di nubi da lontano ritornano a smarrirsi entro le braccia di chiome oscure dondolanti al vento. Una mano lieve nottetempo trasforma in sogni i passi del creato. Intreccia luce per il giorno nuovo e ci regala fiumi di mistero. Tutto come fosse abitudine plagiata, legata al respiro di un'attesa che è vigile, ostinata e puntiliosa sui suoni e sui risvegli della vita mentre l'uomo va incontra la sua meta.